Buongiorno, ben ritrovati ai temerari che ci seguono in diretta e anche chi ci ascolterà e ci vedrà in differita. Riparte la seconda stagione, come nelle migliori serie televisive, la seconda stagione di Magazine, o Magazine alla Veneta. Il contenitore della maratona Il Veneto Legge, che vuol dar conto di quel che accade in regione in relazione alla promozione della lettura. In conduzione, in redazione con me c'è sempre Oreste Savadin, che invito. Oreste, ci sei? Oreste, eccolo! Buongiorno Livio Vianello e buongiorno a tutti i lettori che ci seguono. Bentornati a Magazine numero 1, seconda edizione. Ricordiamo come sempre che la maratona di lettura è una manifestazione promossa dalla Regione del Veneto insieme all'Ufficio Scolastico Regionale e all'Associazione Italiana Biblioteche Sezione del Veneto e in partnership con le tre sigle degli editori regionali, l'Associazione Editori Veneti, la DEI e l'AIE, e le due sigle dei librai, quindi tutti insieme appassionatamente a promuovere la lettura. Quest'anno siamo arrivati alla 7ª edizione della maratona. L'altro anno si era chiusa in maniera, dal nostro punto di vista, in salita. Abbiamo raggiunto il nostro record di eventi, arrivando a circa 1300 eventi tra riscaldamento e maratona, e quindi ripartiamo da 1300 in qualche modo, e non da 3 come diceva il vecchio Troisi. Che dire, Oreste? I temi? Sì, prima diciamo anche che oltre a tutti gli enti così che sostengono la maratona, ce ne sono anche molti altri, e che sono in primis gli operatori, i lettori professionisti di Leggere per Leggere, ma anche tutte quelle persone che si dedicano alla lettura, che partecipano ai gruppi lettura, che seguono gli incontri con gli autori e frequentano soprattutto le biblioteche, oltre alle scuole, eccetera, che fanno il grande popolo dei lettori che partecipano alla maratona e che portano avanti questa idea della cultura del libro attivamente. I temi, allora, maratona del libro, della lettura, il Veneto Legge 2023, i temi velocemente. Allora, il primo tema è quella della letteratura di fiume, che naturalmente è diciamo così, un ambiente letterario molto vasto, perché il fiume rappresenta tante cose. Intanto è un fatto geografico, attraversa tutti i territori, dalla montagna fino al mare. Alcuni fiumi si congiungono ad altri, li fanno più grandi. Il fiume è territorio, paesaggio, ma anche storia della civiltà, dove tutte si sono formate queste piccole comunità fino a diventare delle città molto importanti, con tutte le fortificazioni che si sono succedute, i fatti degli uomini e degli umani. Allora, e poi avventure, e poi geografia, e viaggio, e sì? A proposito di geografia, alla scuola primaria, la scuola elementare, quando andavamo noi, una delle prime cose di geografia che imparavamo erano i 7 fiumi del Veneto, Certo. accanto alle province, i fiumi del Veneto. E quindi, come dire, i fiumi attraversano anche la nostra regione, le nostre città, e sono forieri di racconti in qualche modo. Certo. Secondo tema? Secondo tema, che è collegato, perché di fiumi si parla anche di ambiente, di cura del territorio e di attenzione, è il 60° del disastro del Vajont. Triste anniversario da ricordare, una di quelle cose che fanno la memoria,
memoria sia per ricordarci di questa sventura che ha colpito un piccolo paese, ma che è stata molto importante per la storia d'Italia, ma anche per il futuro, per il presente e per il futuro. Cioè, ancora una volta, l'acqua, bene, è un bene di tutti, ma usata male può essere un pericolo costante, no? E in questo caso il rapporto tra uomo e ambiente non ha proprio funzionato, cioè l'uomo si è impadronito come in tante altre volte in maniera errata di questo luogo che si potrebbe abitare tutti insieme in maniera più equilibrata, e ha prodotto quello che ha prodotto. Allora il Vaillant, un monito, un ricordo e un monito. Ricordo, Sì. ricordo che abbiamo aperto ufficialmente la maratona a Longarone con le comunicazioni istituzionali. Avevamo ospiti con noi Emanuela Daros, scrittrice per ragazzi, e Antonio Bortoluzzi, scrittore invece più per adulti, diciamo, che magari sentiremo nelle prossime puntate. Certo, Terzo allora il terzo tema invece è un altro sessantesimo, ma dalla pubblicazione di un libro, Libera Nossa Malo, di Luigi Meneghello, che è ancora una volta un'occasione sia per festeggiare questo sessantesimo, ma anche per mettere così porre l'attenzione su questi autori che hanno parlato del proprio territorio e come ne hanno parlato, no? A parte l'opera di Meneghello che abbiamo già visto in uno scorso centenario, sempre in occasione della maratona, e quindi quanti autori hanno parlato di questo territorio e come ne hanno parlato, no? Usando il dialetto, non il dialetto, la poesia, pensiamo a Zanzotto, chi come Zanzotto ci ha abitato sempre lì, chi invece come Meneghello se n'è andato lontano e ha visto con altri occhi, ma dopo alla fine le origini chiamano, e è un'altra occasione per riflettere su come si sono svolte i fatti anche prima, dopo, durante la guerra, e anche chi ne continua a parlarne, perché ci sono molti, avremo modo anche di parlarne durante questa puntata di Magazine numero 1 di queste cose. E poi l'ultimo tema, l'ultimo ma non ultimo ovviamente, uno degli più importanti scrittori, pensatori, intellettuali del secolo scorso è Italo Calvino, 1923-2023, 100 anni di Italo Calvino. Beh, che dire di Italo Calvino? Ha scritto tantissime cose, sia racconti, narrativa, saggi, e quindi le occasioni di lettura sono infinite e anche i temi sono trattati. In alcuni anche il tema dell'ambiente viene così sfiorato. Non dimentichiamo che Calvino era figlio di due scienziati, un botanico e una botanica, sua mamma, e un agronomo, suo papà, che continuavano a fare studi. Lui è cresciuto in questo ambiente dove i libri di narrativa erano banditi e lui doveva leggere solo cose scientifiche, ma la sua testa però era già altrove e sgattaiolava anche nell'orto botanico dietro casa, dove suo papà faceva tutti gli studi. Lui guardava le nuvole. Diceva così Libereso Guglielmi, che era un famoso paesaggista, e con Calvino è cresciuto, che avevano la stessa età. Allora possiamo, io direi adesso, un'ultima cosa, vi invitiamo a inserire i vostri eventi, i vostri appuntamenti di eventi letterari nel sito www. Il venetolegge.it. Ci sono le sezioni in alto, c'è il menu orizzontale, riscaldamento e maratona. Maratona per il giorno della maratona, che sarà, Livio Vianello? Il 29 settembre, ultimo venerdì di settembre, ormai nostra data fatidica. Bene,
risposta esatta, bravo. E nel riscaldamento da aprile, quando è stata inaugurata, fino a settembre. Lì potete inserire, c'è un modulo da inserire in maniera che questi 1300 eventi che abbiamo fatto l'anno scorso si farà forse, supereremo Noi insieme. Noi siamo competitivi e poi ci teniamo a che le manifestazioni riescano, e quindi lavoreremo per superare i 1300. Naturalmente lavoriamo insieme, quindi se non c'è la vostra partecipazione non si va da nessuna parte, ma siamo senz'altro fiduciosi, siamo già a un'ottantina di eventi registrati, e quindi Procediamo. è giugno, quindi c'è Certo. Senti, tempo. Livio, passiamo adesso alle interviste. Sì, allora io Allora, mi sfilo e lascio a te. sì. Allora, primo appuntamento con Magazine, sentiamo Roberto Darè Giustiniani, del Kellerman Editore, ma anche vicepresidente dell'Associazione Editori Veneti, che parla con Livio Vianello. Prego Livio, la parola a voi. Il Veneto legge. Eccoci con Roberto Darè Giustiniani, direttore editoriale di Kellerman Edizioni e anche vicepresidente degli Editori Veneti. Ben trovato Roberto. Buongiorno Livio, a tutti. Allora con te ci piacerebbe che facessi il nostro inviato in ritardo in qualche modo dal Salone del Libro di Torino. Hai partecipato sia come editore, sia come Kellerman, sia come associazione, avevate uno stand come Associazione Editori Veneti con la Regione del Veneto. Allora, intanto come editore, come Kellerman editore, com'è andata? Beh, indubbiamente 215.000 presenze hanno fatto la differenza rispetto allo scorso anno, quindi è innegabile che c'è stato veramente un afflusso sopra ogni aspettativa. Anche perché quest'anno il tempo è stato veramente inclemente, quindi i primissimi giorni, no, direi fino a domenica pomeriggio praticamente abbiamo avuto sempre pioggia. E quindi anche si pensava che questo potesse rallentare. In realtà ha creato piuttosto degli inconvenienti, perché l'afflusso è stato veramente massiccio e chiaramente non c'è stato nemmeno lo sfogo delle aree un po' esterne al Lingotto, per cui tutte le persone effettivamente si sono accalcate all'interno sia del Lingotto che dell'Oval dove eravamo noi. Quindi, ecco, se vuoi una nota di colore, i problemi più grossi non sono stati le polemiche o le provocazioni che possono essere state, ma erano i bagni, per cui abbiamo avuto code chilometriche di persone che si lamentavano perché i bagni erano assolutamente inaccessibili. Al di là di questa battuta, il salone è andato molto bene, devo dire, sì, tanta gente, tante belle presentazioni, per quel poco che chiaramente anch'io ho potuto vedere, dovendo stare chiaramente allo stand, ma c'era comunque un clima molto interessato, un clima molto di grande interesse, di grande partecipazione da parte della gente, questo sì. Sono anni che insieme ai tuoi colleghi dell'Associazione Editori Veneti, in collaborazione con la Regione, allestite uno stand. Adesso l'afflusso, no, di cui ci dicevi probabilmente si è riverberato anche negli incontri, nelle attività del vostro stand associativo. Allora, sicuramente rispetto allo scorso anno, avevamo sempre il nostro stand sempre al padiglione Oval, che ritengo essere, anche per il motivo di cui sopra, il padiglione in cui si riesce anche ad avere un po' più di momento di incontro, di rilassamento, chiamiamolo così, rispetto alla ressa che c'è nei corridoi del Lingotto. Quindi è il secondo anno che siamo all'Oval, devo dire che sicuramente anche in termini di vendite, perché anche questo è uno degli argomenti di cui si deve parlare, c'è stato un aumento, diciamo, minimamente significativo,
E quindi sia le partecipazioni che sono state, devo dire, anche di buona partecipazione, anche di buona qualità, hanno portato comunque sempre gente. È chiaro che in una kermesse così affollata, così partecipata, ci può anche essere l'intervento di un pubblico che può essere anche distratto e che viene preso al momento da un determinato argomento di una presentazione piuttosto che da un'altra. Questo per certi aspetti aiuta e non aiuta, ma comunque c'è stato comunque un dato, devo dire, alla fine positivo. Noi eravamo nello stand collettivo dell'Associazione Editori Veneti, eravamo in 25, su un numero totale della nostra associazione che sono circa 40, 35-40, adesso non ricordo il dato preciso. Quindi devo dire una buona partecipazione anche di editori che sono nuovi, nuovissimi all'interno della nostra associazione e anche nuovi come mestiere di editore, nel senso che ci sono case editrici appena nate che quindi erano alla loro prima uscita pubblica con questo salone. E devo dire che anche per quanto riguarda loro c'è stata una buona risposta da parte e di vendite e di pubblico alle presentazioni che hanno fatto. Dicevi appunto che ci sono dei nuovi editori e ti chiedo, da editore di lungo corso ormai, c'è ancora un appeal nella professione dell'editore? Questa è una bella domanda e dovresti darmi circa 4 ore e mezza di tempo per rispondere, cosa che sarà impossibile, perché l'appeal sicuramente c'è. C'è un interesse particolare ad avere accesso, diciamo, al mestiere del libro, con tutto quello che oggi comunque, e tu lo sai, il mestiere del libro è molto vario, molto cambiato anche rispetto a quando ho cominciato io ormai 32 anni fa. È sicuramente cambiato nelle modalità in cui si esplica, è cambiato perché c'è un mercato completamente diverso. Non per non rispondere alla domanda, ma al limite per aggiungere un tocco di colore a questa cosa, dico che uno degli stand più affollati, addirittura con l'intervento di carabinieri che dovevano tenere a bada un po' le persone, soprattutto i ragazzini, era lo stand di BookTok, che quindi è quella variante di TikTok che fa sì che le persone si mettevano in coda per presentare i libri o un libro in particolare, o il loro libro o un libro che loro consigliavano, fare un piccolo momento di teatrino, di intervista o di show e quindi questa cosa è assolutamente nuova, nuovissima. Il mestiere dell'editore in questo momento è anche assoggettato a una forma di visibilità che forse fino a qualche anno fa non era necessaria, cioè c'era una filiera molto, diciamo, tranquilla, normale, se vogliamo usare questa parola, che era l'autore, l'editore, il distributore, il libraio e il cliente finale. Ora forse la visibilità di una casa editrice, ergo anche quindi di un libro e quindi di un autore, si deve per forza di cose confrontare con quelle che sono i nuovi canali e quindi appunto TikTok di cui parlavo prima, ma anche quella fascia di book influencer che fino a devo dire, qualche anno fa, forse 2 anni fa, lo dico senza nessun tipo di giudizio, non era nessuno. Adesso effettivamente c'è un canale privilegiato per questa forma diciamo, di critica libraria, di possibilità di comunicazione del libro che fino a qualche tempo fa appunto non c'era, quindi ben vengano anche queste cose, però è un qualcosa che ha creato per certi aspetti una ramificazione che crea sicuramente confusione anche a chi fa l'editore, nel senso che devi confrontarti con tante formule molto diverse l'una dall'altra. Ritornando alla tua domanda, io dico sì, effettivamente c'è un interesse per l'editoria, per fare l'editore. Chiaramente dovremmo capirci, e ritorno a quella battuta che facevo prima, ci vorrebbe molto tempo. Che cosa vuol dire fare l'editore oggi? Secondo me la cosa principale è avere un minimo di progetto editoriale. Bene, grazie.
Ricordo che l'associazione degli editori veneti è partner della maratona di lettura Il Veneto Legge, quindi magari ci risentiamo con te oppure con i tuoi colleghi per degli appuntamenti che magari organizzerete da qui al 29 di settembre. Molto Grazie volentieri. ancora. Grazie Ciao, Livio. Grazie. arrivederci. Ciao, Ciao, ciao. arrivederci, ciao. Il Veneto legge. Grazie Roberto da Re Giustiniani, che ci ha raccontato insomma anche questa cosa dei nuovi editori, questo appeal che ha ancora il mestiere di editore. L'associazione Editori Veneti organizza anche dei corsi, se qualcuno volesse partecipare per capire come si fa a diventare editore, li trova nel canale, nel sito internet dell'associazione, tutti i riferimenti. Andiamo avanti con le nostre interviste, cerchiamo sempre di dare spazio a chi i libri li produce, quindi gli editori, ma anche a chi li scrive. E Oreste Savadin ha sentito Alessandro Cinquegrani che oltre a essere uno scrittore è anche un docente universitario che si occupa di letteratura italiana e anche negli ultimi periodi ha cominciato a occuparsi della letteratura regionale, ma lo sentiamo adesso intervistato. Il Veneto legge. Siamo qui con Alessandro Cinquegrani, professore di letteratura italiana all'Università Ca' Foscari di Venezia, nonché autore di saggi e narrativa. Grazie Alessandro per la tua disponibilità. Grazie dell'invito. Grazie a te. Allora, cominciamo subito a sentire Alessandro, che è anche un animatore della realtà della letteratura veneta, no? Allora, in riferimento a un convegno che hai organizzato con Gianluigi Bodi, se non sbaglio, a Treviso il 10 febbraio scorso, che si chiamava Venetarium, le voci della narrativa veneta. Allora, come è nato questo convegno, di cosa si trattava e come è andato? Allora, guarda, per me da alcuni anni c'è un interesse particolare per la letteratura veneta che ha un grande fermento culturale. Questo interesse è nato addirittura nel 2010, direi, quando sono stato al finalista al premio Calvino con il romanzo Cacciatore di Frodo, e lì hanno iniziato a parlare di una colonna veneta, la chiamavano, no? Cioè di una specificità veneta per cui c'erano molti testi e spesso anche di qualità che venivano dalla nostra regione. Da lì ho iniziato un po' a ragionare su questo elemento. Io non sono uno, diciamo, dei fan, dei grandi sostenitori di una letteratura regionale. Io penso che sia necessario uscire dai confini delle regioni. Però, ragionandoci su, ho capito che il Veneto non è una regione come altre, ma è una specie di laboratorio sociale, l'ho chiamato così, no? Da un punto di vista anche economico è chiaramente una regione con una storia particolare, no? Dalla grande povertà del dopoguerra a un boom economico improvviso e poi un boom economico improvviso che ha dato che ha causato anche una frattura tra il mondo, diciamo, dell'industria, dell'impresa e il mondo umanistico, letterario. Ecco, questo elemento mi è sembrato molto interessante da affrontare, e poi c'è stata, dopo appunto il grande boom economico, la grande crisi del 2008, no? La grande crisi economica tra tutto il mondo, che in Veneto in particolare si è sentita molto perché è una regione ricca ormai, no? E questo ha comportato, per esempio, che anche nel mio lavoro, per esempio, un collega di strategia aziendale è venuto da noi diciamo umanisti, studiosi di letteratura, e ci ha detto: voi dovete aiutarci a uscire dalla crisi economica. Cioè, a un certo punto c'era come quel senso
di fine della festa, no? Nel 2008, e ho capito che lì ci poteva essere un altro tipo di interazione tra la cultura, l'impresa, e la cultura poteva avere, la letteratura poteva avere un altro tipo di credito anche all'interno della nostra società, che l'aveva sempre un po' marginalizzata. E da lì è iniziato quell'interesse, ho fatto alcuni incontri, eccetera, e finché appunto siamo arrivati al Venetarium, che era una cosa un po' più strutturata, in cui abbiamo invitato 10 autori, soprattutto giovani, no? Cioè soprattutto quelli che guardano avanti, che costruiscono il futuro, no? Li abbiamo invitati in una forma molto dialogica tra di loro, molto aperta, non ingessata, in modo che potessero, diciamo, avviare una sorta di laboratorio di riflessioni, più che essere assertivi, no? Cioè ragionare insieme, ecco, era soprattutto questo. Quindi molti giovani, ci sono nate molte idee, molti di questi giovani sono cresciuti, si sono formati anche dopo la crisi del 2008, e quindi non hanno neanche più il bisogno di superare quella frattura di cui parlavo prima rispetto al mondo economico. È una prospettiva che secondo me era molto interessante e che andava indagata. Quindi abbiamo aperto questa via insomma, qualche mese fa, e poi nel 24 lo rifaremo perché vogliamo appunto tenere aperto questo canale di riflessione, lo rifaremo orientando appunto un po' di più verso proprio questo dialogo anche con il mondo del lavoro, ma insomma è un canale aperto che secondo me può essere interessante per noi, ci occupiamo di letteratura, ma insomma un po' per la società tutta, mi auguro, ecco. Certo, si lega anche all'intervento che farai al prossimo convegno a Bassano, dietro il paesaggio. Sì, sì, diciamo questo è un altro, poi è emersa appunto da parte di Paolo Malaguti e di Alberto Trentin, quest'altra iniziativa che va sempre in quella direzione, si pone sempre questa domanda da cui poi anche noi eravamo partiti in Venetario, cioè esiste una letteratura veneta? E la risposta è difficile perché ovviamente quando si fanno delle categorie ci sono sempre delle obiezioni, dei casi che escono dalla norma. Però appunto, come dicevo prima, questa identità così particolare del Veneto quantomeno va considerata e va indagata. C'è un grande fermento culturale che è bello, secondo me, anche catalizzare, mettere insieme, no? Cioè anche nella grande storia della letteratura ci sono dei momenti in cui alcuni luoghi, no, sono stati sedi di un fermento che ha portato grandissimi esiti. Quindi se c'è questo fermento cerchiamo di catalizzarlo, di ragionarci insieme, di mettere insieme gli autori. Credo che sia una bella iniziativa, insomma. Certo, senti, a proposito di realtà così locali, con il tuo ultimo libro che hai scritto per Terra Rossa, pensa Il risveglio, no? Tu hai incontrato molti gruppi di lettura. Ecco, com'è stata questo incontro, questa condivisione con queste persone che hanno letto ovviamente il libro e che sono abituati anche a discutere tra loro del libro? Allora, guarda, sono molto contento che tu mi faccia questa domanda perché io credo che una delle esperienze più belle per un autore sia proprio incontrare i lettori, ma i lettori nel senso appunto dei gruppi di lettura, cioè di persone che hanno letto il libro. Perché un conto è fare gli incontri di presentazione in cui un po', insomma, si cerca di parlare del libro, però non si può mai approfondire molto la cosa, si fa insomma un po', è quasi uno spot, voglio dire, del libro, che insomma è pure interessante perché si incontrano comunque delle persone con cui dialogare. Però quello che si fa con un gruppo di lettura, ho imparato, insomma, che è molto più approfondito, nel senso che sono persone che sono abituate a leggere, che sono curiose nella maggior parte, e quindi hanno davvero voglia di approfondire alcuni temi del libro o insomma, alcuni aspetti del libro. E devo dire che nella mia esperienza personale mi ha insegnato molto, mi ha fatto capire molto che tipo di autore sono, no? Cioè, perché anche la ricezione da parte del lettore ci insegna anche a definire noi stessi. A volte hanno notato delle cose che
che nemmeno io avevo capito subito, mi hanno aiutato a capire me stesso. Quindi credo davvero che siano un'esperienza, diciamo, da un punto di vista umano molto bella, perché poi si incontrano persone appunto con cui si condividono passioni e quindi anche proprio anche i loro racconti, no? Spesso sembrano quasi a volte delle sedute quasi, no? Collettive in cui ci si confessa insieme. E poi invece c'è la parte proprio più letteraria che è molto importante. Poi io intendo il libro, il romanzo, e soprattutto penso il risveglio, è un romanzo che è molto costruito pensando al lettore, alla reazione del lettore. Però un conto è quando uno si immagina il lettore scrivendo, che è una figura astratta, no? Il lettore modello, no? Una figura astratta. È un conto quando si incontrano invece i lettori in carne e ossa e si ha un vero feedback E molto, molto profondo. quindi hai avuto delle conferme in questo caso? Oppure ti sei fatto un'idea del lettore ideale del tuo libro? Sì, sì, mi sono fatto un'idea. Credo che il lettore ideale del mio libro sia sostanzialmente un lettore molto curioso, che abbia voglia di mettersi in crisi, che abbia voglia di andare oltre, no? Cioè, che intende la letteratura non soltanto come intrattenimento, ma quasi come una sfida, no? Cioè una voglia insomma, l'ideale per me sarebbe, adesso non dico che io ci sia riuscito, ma insomma il massimo ideale, ma anche per me come lettore è il libro che ti cambia in qualche modo, no? Che ti dà qualcosa. E io è quello che cerco come lettore, e quindi in una piccolissima parte mi piacerebbe darlo anche come autore, insomma. Ecco. Senti, invece, per quanto riguarda l'attività di insegnamento, il rapporto con i tuoi studenti è proprio su questo, anche su questo aspetto della lettura, dell'approfondimento, della passione e delle letture che ti portano anche in altri mondi. Come reagiscono ai tuoi stimoli, così alle tue considerazioni? Allora, devo dire che in generale io ho molta, molta fiducia nei ragazzi, ne frequento evidentemente molti per il lavoro che faccio e posso dire che sono molto svegli, molto attenti, molto acuti. Questa è una cosa che ovviamente spesso non cioè si nega, perché ovviamente si pensa soprattutto al fatto che hanno un modo di essere che è molto diverso dal nostro e spesso noi fatichiamo a capirli. A me piace di loro che proprio questa diversità, cioè il fatto che loro forse sono meno abituati di noi ad approfondire, ad andare a fondo delle cose, e quindi questa è la ragione per cui molti miei colleghi li criticano molto. Però d'altra parte hanno una capacità di costruire legami tra i testi, tra le materie, tra gli diversi spunti che ricevono, che secondo me noi alla loro età non avevamo. E questa è una risorsa molto grande. Cioè hanno un modo di apprendere diverso dal nostro, un modo di ragionare diverso dal nostro, ma non per questo credo che sia inferiore al nostro. Anzi, credo che possa essere estremamente stimolante per noi e per loro questo tipo di dialogo. E poi, e poi c'è la passione. Allora, i ragazzi di oggi secondo me sono molto propensi alla noia, cioè si annoiano molto facilmente, insomma noi appunto eravamo più pazienti, invece loro si annoiano molto lentamente, però cioè molto rapidamente si annoiano, no? Si annoiano subito, però dall'altra parte si infiammano altrettanto rapidamente, cioè se si trova una chiave, se si trova un motivo di attenzione in più diversa, che magari non si aspettano, ecco che si risvegliano subito e si lasciano attirare portare dalla passione proprio. E questo secondo me è un aspetto molto bello che dobbiamo tenere presente. Cioè io penso che forse da parte degli insegnanti dobbiamo cercare di capirli bene questi ragazzi perché hanno delle grandi risorse e anche come lettori, no? Anche come critici, che sono quelli che poi noi formiamo, secondo me, possono avere delle grandi qualità. Bene, questo è uno sguardo verso il futuro che ci suggerisci, che ci fa molto piacere, no?
Senti, ultima cosa, siamo all'interno della maratona di lettura al Veneto Legge 2023. Ci sono dei temi che la maratona prevede: la letteratura di fiume, il Vaillant, il 60esimo dalla pubblicazione di Libera la nostra male, i 100 anni di Calvino. Così hai sulla tua scrivania un libro che può in qualche modo collegarsi a questi temi che abbiamo detto? Sì, guarda, io in questo periodo sto facendo un corso all'università su Primo Levi e sui suoi racconti e secondo me si adeguano molto bene a uno dei vostri temi, perché soprattutto nella raccolta Storie naturali, che sono racconti fantastici, Primo Levi, no? Primo Levi è conosciuto molto come l'autore di memorialistica e sicuramente è il grande autore, no? Il grande testimone. Però secondo me è un autore estremamente interessante anche come autore di racconti fantastici. E mi sembra che questo, in particolare appunto Storie naturali, si adegui molto bene al tema del Vaillant, se non lo prendiamo alla lettera, no? Ovviamente, ma il Vaillant secondo me è stato un evento di grande conflitto tra l'uomo e la sua capacità, no? Di costruire una diga enorme, no? Gli italiani erano insomma dei grandi costruttori di dighe e la natura, la forza della natura. Ecco, questo grande scontro è il tema centrale dei racconti di Primo Levi, cioè il grande confronto tra l'uomo e la natura. Levi dice che l'uomo deve sfidare la natura, ma dice anche che l'uomo non può vincere. Cioè nel momento in cui vince la natura, totalmente la natura, si può arrivare appunto ai disastri del Vaillant, ma il punto è che l'uomo non può diventare come Prometeo, no? Cioè, non può doversi sostituire a Dio, deve mantenere il suo ruolo, no? E quindi sfidare la natura significa per Levi capirla, ordinarla, creare un sistema, no? Un sistema mentale per riuscire a rapportarsi alla natura, non dominarla. E credo che sia una importantissima lezione per i tempi in cui viviamo, no? E credo che forse appunto scegliere il Vaillant, al di là dell'episodio storico, che è importantissimo ricordare, e fate molto bene, però è anche quello che significa, no? Quello che significa in tempi più recenti, significa appunto questo conflitto, e mi sembra che Primo Levi lo abbia raccontato in una maniera estremamente interessante in alcuni libri che forse sono un po' meno noti rispetto ai libri di memorialistica, no? di Levi, ma vale la pena di riprenderli in mano, secondo me. Bene, allora prendiamo questo suggerimento di Alessandro Cinquegrani e facciamo nostra la lezione di Levi e speriamo anche di poter diffondere a molti altri questo insegnamento. Ringraziamo Alessandro Cinquegrani per essere stato con noi e di tutte le cose che ci ha raccontato e ci ha detto. Buona lettura a tutti, buona lettura anche ad Alessandro e arrivederci con Magazine. Il Veneto legge. Grazie ad Alessandro Cinquegrani a questa conversazione. Come avete sentito, c'è fermento all'interno della letteratura in Veneto. Ci sarà occasione al prossimo numero di Magazine anche di sentire gli organizzatori degli stati generali della letteratura in Veneto, che si svolgerà a Bassano a fine giugno, e quindi sarà un piacere approfondire questi temi insieme a loro. Adesso arriva forse il momento più atteso da tutti voi, che è il momento, eccoci qua, è il momento una piccola rassegna di iniziative. Prego, Livio E Vanello. quindi
E quindi parte la locandiera, la locandiera. Bene, allora, benvenuti a questa parte del nostro magazine che dà conto di alcuni eventi intorno alla regione. Naturalmente non sono tutti, perché in questo periodo ci sono tantissime, eccomi qua, tantissime occasioni di incontrare autori e illustratori, editori e tanti altri. Allora, partiamo da sorsi di libri. Vedete qui questa locandina lunga perché il programma è molto lungo. Va dal 30 maggio, dove c'è stata l'anteprima con l'incontro con il libroforo del Veneto Legge, fino a fine agosto. Cos'è Sorsi di Libri? È una lunga serie di incontri con scrittori, illustratori, ma anche ci sono 2 concerti, un'escursione in barca, tanto per ritornare all'idea del fiume, no? Un'escursione in barca e poi libri e una passeggiata tra le bellezze di Portogruaro. Chi è che organizza questa cosa? È il comune di San Michele al Tagliamento e si svolgeranno a Villa dei Buoi. La partecipazione è gratuita e tutti gli eventi sono alle 20:45. Per informazioni rivolgersi alla biblioteca di San Michele al Tagliamento. Allora, passiamo alla locandina numero 2. Prego la regia, ecco qui un prato di libri a Mogliano Venete. Andiamo in provincia di Treviso. Anche qui tanti appuntamenti per i più piccoli, per le letture, ma c'è anche Susi Danesin, vedete qui, che presenta il suo libro Dling, Dlon, Ops, Vrum. Allora, anche qui informazioni, perché è necessario prenotarsi e bisogna chiamare e sentire Funnyland, che è questa associazione che con il patrocinio della città di Mogliano Veneto ha organizzato. La trovate su Facebook, Funnyland. Passiamo alla locandina numero 3. Qua un ponte di libri, e dove poteva essere un ponte se non a Ponte San Nicolò in provincia di Padova, organizzata dal comune di Ponte San Nicolò nel parco di Villa Crescente. In caso di maltempo, che può succedere d'estate, sapete, si fanno questi appuntamenti esterni, ma se piove si va all'interno della villa. Allora, incontri con autori in collaborazione con la libreria La Libreria. Vedete qua ci sono i nomi, c'è Malagutti, Sonia Aggio, Emanuela Canepa ed altri, e ci sono dei moderatori, tra cui Sara Zanferrani e altri. Passiamo pure alla locandina numero 4. Al numero 4, la regia, prego. Vediamo, numero 4. Qui dall'entroterra padovana si va invece in riva al mare, Ribi in spiaggia, e siamo al Lido di Venezia. Al Lido di Venezia è dove si svolge questa cosa, se non al The Band 1900 Beach Club, che ospita da 15 anni, questa è la 15ª edizione, questa serie di incontri con gli autori. Allora, ci sono anche eventi collaterali, come una serata dedicata alla poesia e un premio di grafica. Tutte queste cose, che sarà un bel elenco di eventi fino dall'8 giugno, quindi da giovedì prossimo, fino al 24 agosto. Quindi avrete modo, o andate al Lido, perché andate al Lido e quindi sempre vale la pena, il Lido di Venezia, la spiaggia, il mare, oppure ci andate apposta per sentire questi incontri con gli autori. Io passerei all'ultima locandina di questa prima serie di locandine e torniamo in provincia di Paese. Paese estate vuol dire tutto un programma estivo, e alcuni di questi appuntamenti sono dedicati ai libri. Quindi dal 1° giugno ma fino a settembre Paese organizza, il comune e l'assessorato alla cultura organizzano queste cose.
incontri con gli autori, spettacoli teatrali, concerti, musica in villa, festa delle arti e naturalmente gli appuntamenti con i libri. Allora, Livio Vianello, io chiuderei qui la prima parte della locandina, poi riprendiamo fra un paio di interviste e passerei a sentire la voce di Laura Scimò. Laura Scimò è la neopresidente dell'Associazione Italiana Biblioteche della sezione Veneto e sentiamo con Livio Vianello cosa ci racconta. Prego Livio. Il Veneto legge. Eccoci con Laura Scimò. Ciao, ciao Laura. Ciao Livio, grazie. Grazie a te. Laura è il nuovo presidente di AIB Veneto, che succede a Daniele Brunello. Intanto complimenti per l'elezione. Grazie. Vi siete già incontrati con le tue colleghe che ti sosterranno in questa impresa? Avete già delle idee? Sì, guarda, io e Neda siamo presenti, siamo diciamo l'anello di congiunzione fra il vecchio CER uscente e il nuovo che si è insediato e quindi stiamo, come dire, già raccogliendo, ci siamo già visti. La prima cosa che sicuramente siamo già come dire, d'accordo sulla fattibilità opportuna, importante e necessaria è quella di cominciare a fare rete sul territorio, conoscersi e quindi la prima cosa che faremo sarà dare già nel prossimo mese di giugno una serie di date, di incontrare tutti i referenti che noi abbiamo per i vari coordinamenti. Io ho avuto modo già di essere presente a un incontro, l'ultimo della formazione per questo anno scolastico con le biblioteche scolastiche ed è stato davvero importantissimo. Ci piacerebbe sentire e parlare con i colleghi per capire da dove partire, da dove ripartire e in che modo l'associazione può ricominciare a sostenere anche in presenza le varie categorie, i vari professionisti. Adesso stanno ricominciando anche, per fortuna, ho visto un sacco di concorsi passare anche per bibliotecari. Questo è davvero, deve darci un po' di sostegno, di coraggio in questa professione e vorrei che l'AIB si rifacesse, diciamo, collante in questa struttura all'interno della regione. Però per farlo dobbiamo conoscerci, dobbiamo capire dopo questi 3 anni di pandemia come siamo messi, quali sono le difficoltà, le sfide e poi le affrontiamo insieme. Bene, allora mi piace questa idea di mettersi in ascolto. Sì. C'è un racconto di Italo Calvino che si intitola Il Re in ascolto e Italo Calvino è uno dei temi della maratona di lettura di quest'anno, insieme alla narrativa di Fiume, i 60 anni di Libera Samalo e del disastro del Vajont. Quindi tu hai già seguito la maratona di lettura, no? Con il CER precedente. Certo. Volevo un tuo punto di vista così su questa maratona di lettura. La maratona di lettura, io sono arrivata con il CER precedente consapevole che era davvero un'iniziativa fra le più importanti in Veneto e tra le biblioteche. È stata importantissima ed esponenziale l'anno scorso e nelle edizioni precedenti tutte le biblioteche che hanno partecipato almeno con un evento e davvero i numeri ci fanno capire quanto questo periodo che racchiude la maratona sia fondamentale. Il lavoro che ti dicevo prima del coordinamento serve anche in funzione di eventi così importanti per la maratona, nel senso che conoscersi rende
più facile anche la partecipazione, la condivisione, anche di tematiche che sono legate al nostro territorio e la valorizzazione dei nostri patrimoni, quanto può essere fondamentale per le nostre biblioteche, per la loro presenza, far conoscere e, come dire, dare visibilità al loro patrimonio rispetto alla tematica scelta. Quest'anno ci sono veramente tantissimi temi interessanti, ma soprattutto su, come dire, delle importantissime ricorrenze che, come dire, il nostro territorio può essere soltanto non solo memoria, ma anche per i nostri utenti, per i ragazzi, dalle fasce dei più piccoli, dei piccoli lettori fino a quelli più avanti negli anni, la possibilità di, attraverso gli eventi delle biblioteche in tutto il Veneto, con questo filo rosso che le collega, ridà veramente vita anche e senso al nostro lavoro. Hai parlato di un filo rosso tra biblioteche prima, e volevo che tu mi parlassi, perché so che c'è un'iniziativa di AIB nazionale o di AIB Emilia Romagna rispetto all'emergenza, all'ultima emergenza ambientale, se ce ne puoi parlare. Sì, noi siamo state davvero sommerse da telefonate, ma soprattutto mail di colleghi che proprio a cavallo del passaggio fra il vecchio e il nuovo CER avevano necessità di capire come potevamo muoverci come AIB Veneto per aiutare le biblioteche dell'Emilia Romagna, che stanno cominciando a fare un po' i conti, no? Passata l'emergenza, diciamo, più importante, adesso si ritrovano piano piano da adesso in poi, perché cominceranno a calcolare un pochino i danni e le necessità di queste biblioteche che hanno purtroppo avuto il loro patrimonio anche antico ridotto purtroppo malissimo, anche a causa non solo della presenza dell'acqua, ma soprattutto il fango che poi ha ristagnato, per cui ecco, ci siamo chieste insomma se l'Emilia Romagna in che modo si stava muovendo, se l'AIB Emilia Romagna aveva cominciato a cominciare a raccogliere un pochino quelle che erano le necessità almeno iniziali, e ci siamo accorte che qualche giorno fa le colleghe hanno proprio messo fuori una pagina dedicata non solo alla raccolta fondi, ma anche alla raccolta di generi, di libri come fumetti, libri game, fantasy, da poter donare alle biblioteche, anche quelle più piccole, che hanno avuto, diciamo, problemi e danni già, come dire, hanno potuto già ritenere una lista, no, di materiali che hanno avuto problemi. Abbiamo pensato intanto di mandare un comunicato con una semplicità che a volte è forse quello di cui c'è bisogno, no? Anche nel tempo, perché, ripeto, spesso succede che l'emergenza, come dire, catalizza l'attenzione, no? Per quel periodo, e poi man mano che si va avanti, non che i problemi non ci siano più, ma l'attenzione magari è da qualche altra parte. Le biblioteche dell'AIB Veneto vorrebbero invece continuare a dare attenzione alle colleghe e ai colleghi bibliotecari dell'AIB Emilia Romagna, aggiornando sempre loro, ogni volta uscirà fuori una comunicazione su cosa manca, quali sono le necessità delle biblioteche, raccolte fondi. In questo momento c'è la Biblioteca Manfrediana e la Biblioteca di Lugo che hanno già dato indicazioni precise per donazioni. Un'altra proposta che abbiamo fatto ai nostri colleghi bibliotecari del Veneto è quella semplicissima di stampare queste due indicazioni delle due biblioteche che hanno già attivato la ricerca, la richiesta di fondi, e magari una semplice cassetta messa esposta sul bancone, il front office delle biblioteche,
dedicata alla raccolta. Questo anche per, come dire, sensibilizzare i nostri utenti, perché in qualche modo sì, è qualcosa che sentiamo come bibliotecari necessario fare, di sostenere e tenere, come dire, una filo appunto di collegamento, di appoggio ai colleghi dell'Emilia Romagna, ma credo che sia giusto, utile, responsabile dare anche questa notizia e farci aiutare anche da quelli che sono i nostri utenti, che alla fine sono i primi a volte, no, ad avere a cura e a cuore il patrimonio delle nostre biblioteche. Quindi se facciamo rete, anche in questo caso dobbiamo proprio dire che è il nostro mantra probabilmente, ma funziona sempre, riusciremo secondo me ad avere un appoggio maggiore e quindi a dare loro nel tempo, perché questo ci interessa, cioè che non si abbassi mai in qualche modo l'attenzione rispetto a questa problematica con cui dovranno scontrarsi svariate biblioteche dell'Emilia Romagna, nella necessità di salvare quali libri salvare fra tutti. Dovranno probabilmente fare delle scelte, allora cerchiamo magari di aiutarli, di sostenerli ancora per tutto il tempo necessario, perché appunto si possa salvare tutto il patrimonio e non soltanto una parte. Quindi continueremo a dare attenzione a questo canale in questi mesi, anche quando l'attenzione, diciamo, globale sarà ridimensionata, perché per fortuna stanno un po' tornando alla normalità. Benissimo, e allora ringrazio Laura Scimò per il tempo che ci hai concesso Grazie a voi, grazie a voi. e ci sentiamo presto. Il Veneto legge. Rieccoci, abbiamo sentito Laura Scimò delle biblioteche, presidente di AIV Veneto, e intorno alle biblioteche spesso, quasi ogni biblioteca ormai ha un gruppo di lettura per adulti, un gruppo di lettura a volte anche per ragazzi. Abbiamo sentito prima Alessandro Cinquegrani che come autore apprezza tantissimo gli incontri con i gruppi di lettura. Quest'anno a maggio si è tenuto ormai il classico incontro, è arrivato mi pare alla 10ª edizione dei gruppi di lettura del Veneto. Sentiamo allora Renata Enzo del gruppo di lavoro dei gruppi di lettura in Veneto. Diamo il benvenuto al nostro magazine Renata Enzo, bibliotecaria di Cavallino Treporti, che fa parte del gruppo di lavoro dei gruppi di lettura in Veneto. Allora, Renata Enzo, 2 parole su questo gruppo di lavoro dei gruppi di lettura in Veneto. Sì, intanto buongiorno a tutti. Allora, è un gruppo di lavoro che è formato da colleghi bibliotecari oppure da professionisti, lettori professionisti, e che vuole rappresentare un po' tutte le province della regione del Veneto. Daniele Brunello per Padova, Antonella Bertoldo, Eleonora Michelan, la sottoscritta, Alessandro Rigo sono i referenti per Venezia, ma poi Elisabetta Briani e adesso Michela Battocchio per Verona, Yasminka Grendele per Vicenza, Donata Caselli per Treviso e Sonia Bogo per Belluno. Naturalmente Margherita Stevanato, lettrice professionista che rappresenta Venezia, ma in realtà gira un po' tra i vari gruppi di lettura. Bene, allora una rappresentanza che copre tutto il territorio regionale. A proposito di regionale, il 13 maggio scorso si è svolto il raduno annuale dei gruppi lettura, che se non sbaglio era il 10º anno che succedeva, no? Benissimo, allora come si è svolto e quali sono state le caratteristiche di questo particolare incontro? Allora, ci siamo incontrati il 13 maggio al Centro Culturale Candiani di Mestre e per inciso ringrazio
ringraziamo la città di Venezia e il Centro Candiani che ci hanno ospitato. I gruppi rappresentati e partecipanti erano più di 50 con 200 persone partecipanti, 200 lettori circa, per cui abbiamo riempito il Centro Candiani e abbiamo ascoltato e partecipato agli interventi di Piero Dorfles, di Martino Gozzi e di Veronica Raimo, coordinati dal giornalista Rai Paolo Colombatti. Non a caso abbiamo invitato questi autori perché erano stati i testimonial di questa bibliografia annuale di un anno vissuto letterariamente. Ogni anno il gruppo di coordinamento GDL in Veneto propone ai gruppi di lettura una bibliografia che è stata a sua volta proposta da alcuni esperti testimonial del mondo della letteratura. Dorfles e Veronica Raimo erano tra questi. Martino Gozzi invece è stato invitato proprio perché è amministratore delegato della scuola Holden e quindi ci ha parlato di scrittura e di dove sta andando la letteratura, coordinandosi e confrontandosi con Piero Dorfles e Veronica Raimo. I gruppi di lettura partecipanti hanno potuto dare attivamente la loro testimonianza con le domande già pervenute prima o fatte al momento agli autori, quindi c'è stata molta partecipazione e anche gioia e felicità per il fatto di incontrarci in presenza e finalmente numerosi. Benissimo, allora la partecipazione è stata numerosa, sento dei buoni numeri, una voglia di partecipazione e so che avete fatto un censimento di questi gruppi in lettura, no? E quindi quali sono i dati che emergono da questo censimento? Allora, il censimento è partito questa primavera, in primavera, e ha sorpreso anche noi del gruppo di lavoro per il numero delle risposte e delle adesioni che abbiamo ricevuto. Noi ci aspettavamo inizialmente 100-150 gruppi di lettura presenti nel Veneto, attualmente abbiamo più di 250 gruppi che hanno risposto al censimento, che provengono da varie realtà del Veneto, quindi rappresentano un po' tutta la regione del Veneto e che si riuniscono principalmente intorno alle biblioteche. Abbiamo anche studiato un po' le caratteristiche, la fisionomia del gruppo di lettura tipo del Veneto grazie a questi risultati, perché il censimento conteneva varie domande. Naturalmente la sede del gruppo di lettura, la città in cui si incontrano i gruppi, dove si incontrano, cioè in quale luogo, biblioteca, bar, caffè, scuola o libreria, l'età dei partecipanti, il sesso dei partecipanti e la scelta, il genere letterario. Le risposte sono state naturalmente molto vivaci da parte dei gruppi che hanno risposto ai censimenti e ci hanno restituito un ritratto dei gruppi di lettura che si riunisce prevalentemente, come dicevo prima, intorno alle biblioteche, ma non solo. L'età media è intorno ai 50-60, ma c'è una percentuale in crescita di giovani gruppi di lettura, cioè dai 15 ai 30, anche meno, anche gruppi di lettura di ragazzi, una piccola percentuale, ma che sembra nata recentemente, quindi è un fenomeno in crescita e che ci aiuta a ben sperare. E poi un'altra sorpresa, cioè il boom della nascita dei gruppi di lettura, nonostante ci siano molti gruppi di lettura storici, però il boom si registra proprio in questi ultimi 2 anni, quindi 2022-2023. Certamente la pandemia è un po' complice di questo fenomeno, per cui molti gruppi di lettura hanno cessato la loro attività durante la pandemia, però ne sono nati altri subito dopo. Gli incontri sono prevalentemente in presenza. Bene, quindi segniamo notiamo una voglia di partecipazione molto importante in questo campo, no? Perché un raddoppio dei numeri del gruppo di lettura sono numeri di cui tenerne conto, insomma. Non solo sono numeri di cui tener conto, ma la sfida che ci siamo dati e cui
cerchiamo di rispondere è quella di andare a toccare e contattare quei gruppi di lettura che non hanno risposto al censimento e che probabilmente si incontrano al di fuori delle biblioteche, nelle librerie o anche nei salotti. Lì è più difficile, però puntiamo perché sappiamo che ci sono molti gruppi di lettura sommersi e quindi 250 è il dato registrato, ma in realtà i gruppi di lettura sono molto più numerosi. Certo, c'è una media di partecipanti per ogni gruppo di lettura, Mediamente una media di 15 partecipanti, quindi prevalentemente femminile, però c'è una percentuale comunque maschile minima, ma i maschi ci sono in tutti i gruppi. senti, e sono distribuiti come nel territorio? Sono distribuiti in tutto il Veneto, poi ci sono delle province che forse hanno una tradizione più che ventennale e quindi i gruppi di lettura nascono quasi come gemmazione rispetto ai gruppi di lettura più anziani. Senti, rispetto alla maratona di lettura, questi gruppi di lettura immagino come partecipano alle attività della maratona, come portano numeri e soprattutto partecipazione e diffusione, no, della voglia di leggere, di condividere le letture. I gruppi di lettura sono dei grandi protagonisti della maratona di lettura perché intanto naturalmente i gruppi di lettura sono composti da lettori forti che credono nel potere e nel valore della lettura, quindi di fronte all'occasione di mettersi in gioco attivamente per leggere ad alta voce in occasione della maratona, ma anche per diffondere e invitare altre persone a unirsi alla maratona, i gruppi di lettura sono fondamentali, partecipano, si fanno promotori e sono già molto attenti a quella che è la bibliografia di quest'anno della maratona per trovare i brani, i libri da leggere e da consigliare. Allora, io direi che possiamo chiudere qui la nostra conversazione. Ringraziamo Renata Enzo e i gruppi di lettura in Veneto. Auguriamo a tutti delle buone letture, dei buoni incontri di gruppi di lettura e buona maratona a tutti. Grazie. Grazie. I gruppi di lettura, come abbiamo visto, sono in ottima forma, 250 gruppi di lettura in tutta la regione, è un numero decisamente notevole. Però, so che tutti voi state aspettando il secondo atto della locandiera. Eccoci qua pronti per la seconda parte della lista di locandine che andiamo a presentarvi. Eccoci qua. Allora, la regia manda la numero 6. Siamo a San Vendemmiano, eccoci qua, in provincia di Treviso. Il titolo già ci dà un'indicazione. Parole da bere. Ci sono degli incontri letterari, che sono 3, ma ci sono anche degustazioni e altri eventi di contorno. Dal 7 giugno al 21, organizzato dal comune di San Vendemmiano in provincia di Treviso. Per le informazioni, ecco, partecipa all'organizzazione anche la libreria Chiodo Fisso, che è stata nostra ospite del magazine dell'anno scorso. Quindi c'è una pagina Facebook dove trovare tutte le informazioni. Passiamo alla locandina numero 7 di questa puntata di maggio. Ecco qui una cosa interessante, perché la biblioteca bertoliana, della biblioteca centrale di Vicenza, inaugura l'8 giugno la biblioteca dei semi, dove si possono prendere in prestito i semi e ci si impegna a tornarli l'anno dopo quando le piante li avranno riprodotti. Dove la inaugura questa cosa? In una biblioteca di quartiere che è la biblioteca del Laghetto, sempre a Vicenza,
e con dei nomi di tutto rispetto, perché l'8 giugno ci sarà l'incontro con Daniele Zovi. Daniele Zovi, ex forestale, una persona quindi informata su tutta la cultura degli alberi, la cultura arborea, ma anche la cura degli alberi e degli spazi verdi, che da quando è andato in pensione si è messo a girare e a incontrare le persone. Ha scritto vari libri e qui l'8 giugno alle ore 18 presenta Alberi sapienti, antiche foreste. Già il titolo così suggestivo è molto interessante. Poi per fare un albero ci vuole un seme, che è il titolo di questa iniziativa. Prende una pausa e si ritorna a settembre con altri 2 incontri. Il primo è il 14 settembre con Tiziano Fratus, che qui ho un libro suo di Ediciclo, vedete, che scrive di alberi. Non è uno specialista e presenta 2 libri in questo caso. E poi il 20 di settembre c'è una lettura, I silenzi delle piante, che è il titolo di una poesia della Zimbosca, dove lei si rivolge proprio alle piante e le dice: ma voi, io vi conosco, so cosa fate in primavera, in estate, in autunno, conosco i vostri nomi, eccetera, ma voi non mi calcolate proprio. Io parlo e questo è un monologo per voi, che però voi non lo ascoltate. E chiude la Zimbosca così: parlare con voi è necessario e impossibile, urgente in questa vita frettolosa e rimandato a mai. Ecco, questo dice la nostra amica poetessa. Ma noi non rimandiamo mai, ma vi mandiamo, anzi alla prossima locandina, e un posto, anche questo, che da solo vale la pena di una visita, il Borghetto di Valeggio sul Mincio. È una frazione del comune del sul Mincio, dove si organizza la seconda edizione di Borghetto dei Libri. Vedete qui. Un festival del libro dell'editoria indipendente dal 9 all'11 giugno. C'è la mostra a mercato, l'incontro con gli autori, la degustazione dei prodotti del territorio, i laboratori, eccetera, eccetera. Vale la pena. Valeggio sul Mincio, questo borghetto è un esempio, a proposito di fiumi, delle cose che avevamo detto prima, proprio di come invece l'uomo è riuscito ad armonizzare la sua opera con la natura. Questo borghetto è un insediamento medievale, ci sono le mura, le torri, ancora quello che è rimasto, ma soprattutto ci sono questo sistema di mulini che servivano per macinare i vari prodotti della terra. Allora, appuntamento a Borghetto, potete trovare le informazioni sul sito internet oppure sulla pagina Facebook del comune di Valeggio sul Mincio e della biblioteca. Andiamo alla prossima locandina. Torniamo in provincia di Padova. Vabbè, qui Albignasego è il posto, parole d'autore, e qui c'è una serie di incontri con autori che si occupano di diverse discipline, dalla matematica alla musica, dalla narrativa al paesaggio. Quindi anche qui questa si svolgerà nel parco di Villa Ubizzi. Quindi anche un'occasione, vedete, di questi eventi, come altri che abbiamo segnalato prima, di visitare i parchi, di stare in mezzo a questi giardini che sono una interpretazione dell'uomo della natura, ma sono dei posti che hanno delle alberature e delle piante sempre interessanti e delle architetture da conoscere. Allora, andiamo avanti, perché ne abbiamo altre 2. Una è il Mestre Book Fest, a Mestre, eccomi qua, mi vedete. Il programma è molto articolato, ci sono tantissime cose, ci sono narrativa, c'è gialli, cucina, sport, fumetti, tutto organizzato dal Comune di Venezia e la Confcommercio di Mestre, ma in collaborazione con Vela, con la Fondazione di Venezia, con l'M9, il museo e l'Università Ca' Foscari e UAV, la Libreria Ubik di Mestre e anche altri. Dal 6 giugno al 18 giugno vi consiglio di andare direttamente alle pagine o del Comune di Venezia o dell'info Facebook del Mestre Book Festival, perché ci sono parecchi nomi a cui fare riferimento. Invece l'ultima locandina di questo numero di
Magazine è dedicato a Arte e Mestieri. Allora, Carte e Mestieri è un'iniziativa di Ronzani Editore, che è stato più volte nostro ospite a Magazine, dal 10-11 giugno. Trovate dove? Proprio nella sede della casa editrice a Due Ville, nel giardino Busnelli. Allora, trovate tutte le notizie sul loro sito e sul loro pagina Facebook. È molto interessante perché entra proprio con quest'idea di come si fanno i libri e chi li fa. E quindi ci si incontrano vari editori, piccoli editori, indipendenti e anche autori, e quindi ecco, Carte e Mestieri, il titolo già dà l'idea di questa intenzione di raccontare il mestiere del libro, che è fatto appunto direttamente con questo materiale che è la carta. Allora, Livio Vianello, io adesso sappiamo che Maratona Lettura quest'anno tornano i librofori. I librofori che si recheranno in diverse biblioteche di tutta la regione, un pochi per provincia. Sono state già organizzate gli incontri e sono già partiti, alcuni a fine maggio, e poi proseguiranno per tutto giugno e qualcuno anche nei primi di luglio. Ma sentiamo dalla viva voce di un paio di librofori cosa significa e come ci si sente in questa funzione di ambasciatori della Maratona di Lettura al Veneto Legge. Facciamo partire il primo. Il Veneto Legge. Eccoci con Margherita Stevanato, grazie per aver accettato il nostro invito, Margherita. Margherita è una lettrice di professione, gira per scuole e biblioteche a leggere, ma l'abbiamo coinvolta in questa piccola conversazione perché anche quest'anno sarà una librofora del Veneto Legge. E allora, che cosa vuol dire essere un libroforo, una librofora? Che cosa vuol dire essere librofora? Beh, tanto sono ritornata ad esserlo. Proprio l'altro giorno ero a Cavallino Treporti, alla biblioteca di Cavallino Treporti, che è stata la mia prima biblioteca per gli incontri come librofora, ed ero un po' emozionata perché dopo tanti anni sono ritornata in questo ruolo di librofora, che a me ricorda semplicemente qualcuno che con entusiasmo cerca di farti partecipare a una festa, che è la festa della lettura. Il Veneto Legge io l'ho sempre considerata una festa della lettura e di noi lettori. L'idea di ritrovarci tutti insieme a festeggiare i libri è una cosa che mi piace molto. Beh, mi fa piacere perché c'entri in qualche modo l'idea di base di questa maratona di lettura. Ci alleniamo prima per poi ci prepariamo per una grande festa. In un giorno tutti quanti leggiamo e ci ritroviamo. Che posti andrai a visitare? Sei già stata a Cavallino? Sì, allora, la prima è stata a Cavallino Treporti, poi andrò, è un gradito ritorno perché ritornerò a Sant'Ambrogio Valpolicella, poi alla biblioteca di Trichiana ed infine andrò in questa biblioteca che non conosco, che è la biblioteca di Stienta in provincia di Rovigo. Ecco, uno degli intenti di questo sguinzagliare i librofori è appunto raggiungere i posti più lontani, no? Rispetto ai centri, quindi passi da Trichiana, che non si chiama più Trichiana ma è Borgo Valbelluna, perché i comuni si sono uniti, e quindi passi dalle montagne e vai alla Riva del Po con Stienta, andrai ad ovest. Dalle Alpi alle piramidi, dal Manzanaro al Reno, ecco. Ecco, sì, però passino dall'ovest della provincia di Verona, di Sant'Ambrogio Valpolicella, fino al mare con il Cavallino. Quindi, insomma,
giri tutta la regione. Sì. Lo hai fatto anche negli anni in cui si è potuto, negli anni scorsi. C'è Sì. qualche incontro particolare che ci vuoi raccontare? Sì, vi voglio raccontare di un'amicizia che ancora perdura, vale a dire, proprio facendo la librofora, sono andata a Colognola ai Colli, la biblioteca di Colognola ai Colli, in provincia di Verona, e da lì è nata proprio questa amicizia con la biblioteca e con le persone che la frequentano, con l'associazione Voci di Carta. E costantemente negli anni ci siamo ritrovati o per laboratori o per quest'anno anche per uno spettacolo. Quindi questa cosa è continuata da 7 anni che continua. E sono, tutte e tutti li considero dei miei amici. Beh, appunto, andare in giro per la regione, portare un po' di sano entusiasmo per la maratona di lettura è occasione anche di intrecciare rapporti, a volte professionali, a volte amicali, no? Cioè, o comunque che entrano uno nell'altro. Benissimo, allora senti, ti ringrazio per questa tua piccola testimonianza. Sì, ecco, l'unica cosa che vorrei aggiungere è, quando penso al mio ruolo di librofora, penso anche a noi tutti che lo facciamo, ma come dispensatori di energia positiva. Mm. Quindi credo che anche tu, nella tua attività, al di là di quello che andiamo raccontando, è proprio una questione di dispensare energia, comunicarla questa energia, entusiasmo ed energia. Ecco, questa. Beh, ed è, come dire, l'entusiasmo che abbiamo nei confronti del leggere, della lettura in tutte le sue sfaccettature, sia nella dimensione di piacere che nella dimensione sociale del Certo. no? E quindi grazie Margherita per aver accettato questa nostra proposta e buoni incontri e buone letture. Anche a te, grazie. Il Veneto legge. Il Veneto legge. Benvenuto a Carlo Corsini, un lettore professionista, un raccontastorie dell'Associazione Culturale Maga Camaia, che fa parte di Leggere per Leggere e sarà uno dei librofori che in questi giorni stanno partendo per portare così la voce della maratona in diverse biblioteche di tutta la regione. Grazie Carlo per Buongiorno. essere con noi. Buongiorno a voi, grazie dell'invito. Allora, Carlo Corsini, tu hai già fatto il libroforo in altre occasioni, in altre edizioni precedenti della maratona di lettura. Cosa ti resta di questa piccola avventura, di questi piccoli viaggi che hai fatto e in questi incontri nelle biblioteche con i lettori del Veneto? Beh, allora, questa è per me la terza esperienza, il terzo anno in cui mi capita di fare il libroforo. Onestamente la cosa più bella per me è quella di poter incontrare la gente e parlare con loro attraverso appunto i libri e i temi che di volta in volta la maratona di lettura porta con sé. Ehm, C'è sempre un bel confronto fra chi fa il libroforo e le persone che sono lì ad ascoltare, proprio perché sono persone curiose e che con l'andare del tempo vedo sempre più incuriosite. E quindi con il desiderio di capire quali sorprese ci possono essere, quali temi ci possono essere e anche come magari poi poterli anche mettere in mostra da qui a fine settembre, insomma, il giorno poi della maratona. Certo. Quindi diciamo che è l'occasione di stare insieme. Poi personalmente devo dirti la verità, Oreste, per me diventa sempre anche una piccola occasione anzi una grande occasione di studio e di conoscere, perché l'acqua, il fiume, il Vajont,
Italo Calvino, tutti i temi che ci sono quest'anno, comunque sono temi che appunto si possono approfondire in maniera sensata, in maniera proprio intensa e quindi aumentano le tue conoscenze e la curiosità è sempre parte importante del mio lavoro. Certo, è essenziale, no? La curiosità è il motore che poi ci porta a conoscere cose nuove, a esplorare nuovi territori, no? In questo Ah, sì. caso. Senti, tra i libri che hai lì esposti, ce ne sono un paio di cui ci vuoi segnalare così ai nostri lettori, ai nostri ascoltatori di magazine? Allora, sicuramente sembra un mattone, ma è un bellissimo, è uno dei libri di Italo Calvino che raccoglie le fiabe, perciò quest'anno io mi dedicherò a tantissime fiabe di Italo Calvino e tra queste leggerò Zio Lupo, che è una fiaba bella forte, ve la leggerò ai bambini di 7-8 anni in su, insomma. Poi attorno alla letteratura del fiume effettivamente si può trovare di tutto, ma voglio suggerire una storia natalizia che io adoro, si intitola I pani d'oro della vecchina e parte proprio da questa casa in riva al fiume, ed è una storia natalizia che io amo tantissimo perché è una poesia, è dedicata. Così, proprio velocemente vi dico questi due libri, ma poi insomma dopo dovete diventare voi curiosi e andare in cerca del vostro libro preferito. Certo, poi durante gli incontri con i librofili è anche occasione, no, di parlare dei libri, oltre a le bibliografie che saranno disponibili sul sito, no? Senti, una domanda personale. Tu che sei così appassionato di fiume, hai mai navigato poi su un fiume vero? Allora, navigato no, però per fortuna ho i miei suoceri che hanno una piccola barchetta e ogni tanto navigo sul Sile, cioè remo sul Sile con i miei figli ed è un'esperienza comunque molto bella, leggera, poetica e stai veramente a contatto della natura e ci sono tantissimi piccoli particolari che ti possono proprio riempire il cuore e onestamente anche la mente. È faticoso perché io non sono un grande rematore, ma devo dire che la fatica è ben ricompensata dal paesaggio che è sempre in mutamento. Beh, bisogna sempre fare un po' di fatica, no, per Sì. raggiungere dei risultati come un riscaldamento per la maratona ci vuole, no? Anche per imparare a leggere ci vuole un po' di fatica, abbiamo imparato da bambini a scuola così, e poi per mantenere il nostro stato così, le nostre prestazioni di lettori dobbiamo sempre allenarci, no? Allora, in preparazione alla maratona, ma Carlo Corsini non è l'unica esperienza, ovviamente, tanti anni che lavori nel campo, di portare questa idea della cultura del libro, della lettura in giro per le biblioteche. Se non sbaglio c'è un anniversario importante che vi riguarda. Sì, guarda, quest'anno abbiamo il ventennale del nostro progetto di Brellula, che è una piccola biblioteca creativa che gira da 20 anni per alcuni comuni. Quest'anno sarà attiva nel comune di Vigonza e di Campodarsego e gira nei vari parchi dei diversi quartieri, delle diverse zone di questi comuni. Ecco, devo dire la verità che è come un fiume che scorre, no? E che porta i libri, le esperienze e relazioni in luoghi che sono un po' distanti magari dalla biblioteca. È un progetto che è dedicato tendenzialmente ai bambini, ma la cosa bella di questo progetto è, devo proprio dirlo, che comunque si riempie ogni estate di tante presenze e arriviamo anche a prestare insomma un centinaio di libri al giorno su 3 giorni, perciò insomma ce la caviamo, ecco. C'è sempre tanta passione attorno a questo progetto, Beh, curiosità e fatica, ma la fatica, come dici tu, viene premiata poi da queste soddisfazioni. certo, sicuramente ci sarà occasione di incrociare anche i temi della maratona e questi fiumi che si alimentano uno con l'altro fino ad arrivare al mare e dopo lì la grande navigazione delle storie, diciamo così. Va bene. Allora, Sicuramente. Carlo Corsini, ti auguriamo buoni incontri con i librofori, buone letture, buoni viaggi e auguriamo a tutti buona maratona e a presto. Grazie di essere stato con noi. Grazie a voi e mi raccomando, preparatevi, allenatevi, corriamo insieme verso questa maratona meravigliosa.
Eccoci di nuovo. Non sento la voce di Livio Vianello. Cosa è successo? La mia voce c'è, forte e chiara. Adesso ti sentiamo forte e chiaro e siamo rassicurati anche dal punto di vista acustico, non solo visivo, ma anche dal punto di vista acustico. Dicevo, siamo arrivati alla fine di questa prima puntata. Ci diamo appuntamento tra 15 giorni, quindi per martedì 20, sempre alle 9:30, con nuovi ospiti e nuovi focus sulla maratona di lettura. Rinnoviamo l'invito a inviarci e segnalarci manifestazioni, incontri che organizzate nelle vostre biblioteche, nelle vostre librerie, le case editrici, oppure anche alcune cose che si svolgono in posti non usuali come parchi, case di riposo, gruppi di lettura naturalmente. Insomma, se ce li segnalate alla mail ilvenetolegge@gmail.com, noi cercheremo di dare conto di tutto quello che ci segnalate. Certo, Come ci inoltre, volevo ricordare che quando impostate qualcosa sui social, su Facebook per esempio, di mettere hashtag il Veneto Legge 2023, non solo, ecco, esatto, ma anche di taggare il Veneto Legge, @ il Veneto Legge, in maniera che noi possiamo vedere, ci arriva la notifica e possiamo condividere i vostri eventi e dare più spazio anche a tutti, perché non sempre si riesce a intercettare le varie iniziative, che sono davvero tante, davvero tante. Come ci lasciamo, Livio Vianello? Naturalmente possiamo dare l'appuntamento alla prossima puntata di Magazine, numero 2, ma abbiamo qui pronto il famoso trailer della maratona che può chiudere la nostra puntata. E quindi un saluto a tutti, buone letture, buona maratona e arrivederci a presto. Pronti? Partenza? Via! Non siete allenati per una maratona? Questa è una maratona che si può correre anche seduti in poltrona. Non stiamo scherzando. Vi invitiamo ad una maratona di lettura. Venerdì 29 settembre il Veneto legge. In tutta la regione si leggerà. Nelle biblioteche, nelle scuole, nelle librerie, negli archivi, nei musei. E chi vuole può organizzarsi a casa con i propri figli o con i propri amici. Bibliotecari, insegnanti, editori, lettori professionisti e volontari, librai, gruppi di lettura scenderanno in pista. Cosa aspettate ad unirvi a noi? Visitate il sito www.ilvenetolegge.it e troverete informazioni dettagliate su come iscriversi alla maratona e ricevere i materiali per prepararsi al meglio. Per arrivare senza il fiatone alla fine della lettura, allenarsi un po' non guasta. Il Veneto legge. Segna la data e seguici passo dopo passo.